Una volta chiesi a Bhagavan: quali sono i versi più importanti del Kaivalya Navanitam? Gli mostrai la mia copia del libro ed egli scelse immediatamente i versi 12 e 13 dal capitolo 1. Guarda, figlio mio, colui che ha dimenticato la sua vera natura nasce e muore alternativamente, continuando a girare nell'incessante ruota del tempo, come una piuma afferrata in un turbine di vento, fino a che realizza la vera natura del sé. Se giunge a vedere il sé individuale e il suo substrato, il sé allora diventa il substrato stesso, Brahman, e sfugge alla rinascita. Nel conoscere te stesso non avrai alcun danno. Poiché me l'hai chiesto, ti ho esposto tutto ciò. Dopo aver letto questi versi, Bhagavan commentò: tutti gli altri versi del Kaivalya sono solo un'elaborazione e un commento di questi due. In un'altra occasione, quando chiesi a Bhagavan di scegliere per me delle letture, mi fece una breve lista di 6 libri. Kaivalya Navanitam, Ribhu Gita, Ashtavakra Gita, Ella Mondre, Swarupa Saram e Yoga Vasista. Pose particolare enfasi sull'Ellam Ondre, dicendomi: se vuoi moksha, scrivi, leggi e pratica le istruzioni dell'Ellam Ondre. La Ribhu Gita è un testo sanscrito che appare in un'opera chiamata Shiva Rahasya, il libro che veniva letto e studiato nello Sri Ramanashram. Era una traduzione tamil. L'Ashtavakra Gita è un testo vedantico attribuito al saggio Astavakra, coevo nelle ultime Upanishad. Lo Svarupa Saram contiene gli insegnamenti di Svarupananda, un guru tamil del XVII secolo. Ella Mondre è un oscuro testo tamil del XIX secolo sull'Advaita, simile nello stile alla Ribhu Gita. Il Kaivalya Navanitam è un'opera tamil sull'Advaita e lo Yoga Vasista è un'opera sanscrita in cui il saggio Vasista trasmette i suoi insegnamenti advaitici al signore Rama. Nel febbraio 1938 persuasi Bhagavan a scrivere un breve verso tamil sull'Advaita. La mia richiesta sorse nel seguente discorso di Bhagavan tenuto nella sala. L'Advaita, non dualità, non dovrebbe essere praticata nelle attività ordinarie. È sufficiente che non ci sia differenziazione della mente. Se uno nella mente è pieno di pensieri discriminanti, non dovrebbe pretendere che all'esterno tutto sia uno. Gli occidentali praticano matrimoni misti e mangiano egualmente con tutti.
Qual è l'utilità del fare solo questo? Ne sono risultate soltanto guerre e battaglie. Chi ha ottenuto qualche felicità da tutte queste attività? Questo mondo è un enorme teatro. Ogni persona deve agire secondo il ruolo che gli è stato assegnato. La differenziazione è la natura dell'universo, ma all'interno di ogni persona non dovrebbe esistere. Fui così toccato da questo breve discorso che chiesi a Bhagavan di riassumere queste idee in un verso tamil. Bhagavan acconsentì. Prese un verso sanscrito dalla Tattopadesa, verso 87, che esprime un'idea simile e la tradusse in un verso tamil. Il Tattvopadesa è un'opera filosofica attribuita ad Adi Sankaracharya. C'è un bel respiro profondo. Om Sarana Bhavatu Sarano Bonaktu Sarviryam Karavavahe Tejasvinavati Tamastu Mavit Visarvahe. Om Shanti Shanti Shanti. Budevi Budevam Bhojanam Prasadam. Con gratitudine ringraziamo i nostri antenati, facciamo un saluto. Buona giornata a tutti.